Hello everybody, today I'm with Mayla. Ciao. She's an Italian fashion stylist. E che cosa è successo, Mayla? Dove hai dolore? Allora, principalmente mi fa molto male questa parte del collo e la sento molto tesa in realtà, quindi... Ti fa più male da un lato, dall'altro? No, allo stesso modo. Qui il dolore arriva anche un pochino in fondo dietro. She's come here for a cervical problem, right here, and stiffness also towards the upper dorsal spine, quindi più da questa parte anche alta qui. Sì, esatto. Ok. Both side, entrambe le parti, entrambe le parti che hanno dolore. And you feel stiff muscles, quindi hai, diciamo, muscoli duri tesi qua sul trapezio. Sì, esatto. Ok, let's start. And... Preferisci che mi levo i capelli? No, lascia sciolti i capelli. Just relax and trust me. È la prima volta che fai questo tipo di trattamento? Sì, la prima volta. Ok, another first time. I'm checking the cervical spine. Yes, just this. Perfect. Siamo? Wow, sì. Ok. Relax. Good. Perfetto. Ah, che bello. Piacevolissimo. Sì, non fa male questo. Mhm. Good feeling, not painful. Ok, pancia in su. Mettiamoci qui rilassati. Brava. Lie on your back. Let's check the dorsal spot right here. Let's show the dorsal vertebra. Could be this one, potrebbe essere questo il punto? Sì. Ok, let's check and comparing with the other dorsal vertebra. Yes, this one. Yes, right this. Ok, allora giù le gambe e rilassati. Morbida, morbida. Brava. Benissimo. Eccolo qui, faticoso, eh? Era bello incastrato. È vero. Ok, I need to apply a very powerful technique because it was a very stuck area, so siamo partiti proprio col botto. Benissimo, let's go further with another technique. Relax. Yes. Giù le gambe. Prova a rilassarti. Brava, morbida, morbida. Brava. Tutto bene? Tutto benissimo. Ok, piccola pausa con la parte dorsale perché si è andata in difesa. Troppe cose. Ok. She's starting to defend too much the area, so let's avoid for a moment the dorsal spine. Let's give your time. Turn on this side, please. Vieni da questo lato. Brava. Così. Yes. Stendi le gambe. Benissimo. Yes, we need some minutes here because we need to release the muscles and start again to recover a new area. So let's give her time. Now, lascia fare a me. Brava. Rilassata, faccio tutto quanto io, lasciati cadere con le gambe, sì, fai fare a me, brava, abbandonati, perfetto, ecco, Wow. ci siamo? Sì. Pausa, forte Sì, però piacevole, cioè... Fa un po' più paura, più il rumore, sì, più rumore che lo forte, scratch. just the noise because it's a loud noise, loud crack, but there is no pain, so it's comfortable. Now on this side, vai. Ok, pull down your legs, good. Other side. I'm right here. Yes, I fix this one and I work on this one. Relax, good. And another one. Perfect. Let's check if are you ready or not for the dorsal technique again. Once again, I'm on the dorsal spine. Relax. Yes, let's try. Yes, perfect. Good. One more. Ok, ci siamo. Riposo. Un pochino più forte la parte dorsale perché quella appunto ti dà Più fastidio. Yes. We need to Esatto. adjust the posture on the dorsal spine so it's more stopped and I need a little more strength on these techniques. Hold your neck. Relax. Brava. Quante cose, eh? So many things to crack. Sì. Crack, yes. Rilassati, brava. Morbida, morbida. Brava. Benissimo. Bravissima, questa non era facile. Perché siamo on the ocular bone, so just on the clavicle is not easy. And now ok. Relax. Good.
While we wait for the relief of the muscle, we'll work on the knee. Good. Other side. Ok. Don't be afraid, non ti preoccupare, brava. Bravissima. Tutto bene? Sì, sì, benissimo. Bene. Lascia cadere le gambe. Brava. Benissimo, adesso ci siamo. Lascia fare a me. Rilassata, abbandona le gambe. Brava. Benissimo, ci siamo. Allora, domanda invece tecnica. La parte dietro, come la senti? Comincia a rilassarsi o c'è ancora sensazione di dolore? La sento più rilassata. Più rilassata. Fino in fondo. Ok. So it's starting to have a good relief on the dorsal spine. But I want to check the ribs too. Rilassati. Brava. Morbida, morbida. Giù le gambe. Rilassati. Eccola. Brava. Starting to work on the ribs. It's very useful to adjust the dorsal spine. Now relax. Perfect. Un pochino forte. Ci siamo? Dai, la parte difficile. L'abbiamo The most difficult superato. part is gone, so it's more easy now. Proviamo una cosina più complicata. Face down, ci metto la pancia in giù. I need your collaboration now. Mettili sui gomiti, brava, no elbows, perfetto. Lascia fare a me. Lascia cadere la testa. Benissimo, adesso tu rilassati e lascia cadere la testa. Abbandonata, abbandonata. Brava. Perfetto. Brava. E adesso altro lato. Rilassatissima, fai fare a me. Morbida, morbida. Brava. Ci siamo. Braccia lungo i fianchi. Down your arms. Bene. Ok. Turn on the other side. Benissimo. Where are you? Are you? Okay, you're here. Long hair. Ok. Relaxa. Good. Perfect. Good. E questa è la most powerful technique in my toolbox. Ok. Bene, mettiamoci un attimino seduti da questo lato. Vieni, riprendiamoci. A moment to recover. Ci siamo? Sì. Puoi già fare qualche prova. Try to test your thorax. Sì. Buono? Sì, molto. Bene. Tutto proprio. Più libero. Sì, sento come se si stesse sciogliendo. Ok. Rilassata. Brava. Molto bene. No. Dobbiamo fare un altro tipo di lavoro. It's a useless technique. In this case, there is another one that I think is more useful for your case. Relax, and we work on another. Yes, shoulder, relax. Good. Please sit here, turn on the side, yes, and cross your legs. Like this, perfect. Like a yoga position. Good. Ok.
Cross your fingers, metti incrociate le dita qua, dietro il collo, brava, benissimo. Yes, more relaxed, good. More relaxed, good. Relax. Good. Un pochino forte, eh? No, Ci siamo? bene, sì, sì, sì. Bene, adesso ferma così che siamo su una tecnica abbastanza simile, but I need to do something absolutely different. Ok. Now, relax. Drop your body, lascia cadere proprio la testa. Brava, sì, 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 sì. Bravissima. Morbida. Brava. Ci siamo? Sì. Ok, queste erano quelle un po' più forti, ma abbiamo finito. These were the most powerful technique. Good. I need one more. Cross the fingers again. Relax. Yes. Good. Ci siamo? Ci siamo, ci siamo. È libera la parte ormai, eh? Sì, sì. Ormai non scrocchia neanche più. No, è libera ormai, ci siamo. Sì, sì, perfetto. Quindi just the last technique. Lasciati cadere, morbida, morbida. Brava. Più rilassata che puoi. Brava. Perfetto. Ci siamo? Sì, sì. Molto bene. Ultima parte. Last part. Last chapter. Quindi lasciati cadere completamente, drop your body come se avessi una sedia dietro. Brava. Lascia rilassato, proprio abbandona Ok. il corpo. Benissimo. Bene, rilassatissima, lasciati cadere. Brava, morbida. Ok, più rilassata che puoi. Brava. Ultima parte, lasciati cadere. Morbida, morbida. Bene. Qui è un pochino più complicato. Lasciati cadere, brava. Abbandona le spalle. Brava. Ecco qua. Ci siamo? Sì. Fa ultimo controllo qui. Morbida, morbida. Brava. Fatto. Perfetto. Ci siamo. Allora, let's stand up. Mettiamoci su. E diamoci una piccola little stretching, ok? Com'è la sensazione? Più libera. Sì, Ci siamo? sicuramente. Sì, Senti sì, se sì. c'è quella difficoltà? Libero il collo? Liberissimo, anzi, più libero di prima. Più libero cioè, prima. sì, Perfetto, quindi abbiamo a good feeling on the range of motion of the cervical joints. The rotation is good. What about the La dorsal schiena spine? Che senti qui dietro? Libero? Va bene? molto, mi sento molto più, cioè, che riesco a muovermi meglio, Mhm. i movimenti sono meno dolorosi, prima mi Ok. faceva più male. We increase the range of movement. Ok. Let's say goodbye to our friends. Ok? 3, 2, 1. Ciao! Bye bye.